5, 4, 3, 2, 1, vai, 20 di sinistra, 5 e su dosso, in destra 5, e destra 5 taglia sporca, in destra 4 più taglia, 50 e sinistra piena, in destra 5 taglia, per sinistra 5, in destra 5 taglia, in sinistra piena, no, 30 e sinistra 5 lunga, in attenzione inversione sinistra, e 50, e destra piena, 50, destra 5 più lascia, 5 più lascia, 50, e su dosso dritto, e 100, e attenzione in fondo, frena, destra 3, no, 3, no, in sinistra, 2 apre, per destra, 1 apre sporca, 1 apre sporca, 30, in ritardo a sinistra, 2 apre sporca, e via 150, e in fondo sinistra, 5 meno lascia sporca, 5 meno lascia sporca, 100, e ritarda, tornante destro taglia, per sinistra 4 lascia, in destra 5 tieni, taglia, in tornante sinistra no, per il destra 4 meno lascia, in sinistra piena, e 30, destra 5 meno lascia, in sinistra 5 taglia, in sinistra 5 piena lascia, 5 piena lascia, e 50, e sinistra 6 lascia, e per 6 a destra, subibio, sinistra 4, per destra 4 non lascia, e via 100, e in fondo sinistra 6 lascia, in destra 6, per destra 5 più lascia taglia, 5 più lascia taglia, in destra 5 lascia, e 50, e in cima all'uoto sinistra 4 lascia, 4 lascia, per sinistra 6 pieni, e subito, destra 5 lascia, per destra 5 meno, e 50 stacca, in versione sinistra, e via in sinistra piena lunga, e al palo sinistra 5, per sinistra 6, in destra 5, e 30, e alla vigna sinistra 5 lascia, per sinistra 5 tieni, in destra 5 meno lascia, 5 meno lascia, per sinistra piena, e ancora sinistra piena, e sudosso diventa, destra 5 no, sudosso diventa, destra 5 no, e via in 100 sconnessi, e destra 6 taglia, e sinistra 6, in destra 5 no, e 50, e sudosso stacca in versione in sinistra, sotto di 30, e 30, e tornate destro forse, sporco, e 100, e in fondo, stacca tornante sinistro lascia, e via che andiamo in destra piena lascia, e per destra 5 meno tieni, in sinistra 5, tieni in ritardo, tornante destro lascia, in fondo, tornante destro lascia, e via in 30, tornante sinistro lunga lascia, per via in destra 5, e in sinistra 5, e subito in versione destra, stretta, bravissimo, e via in 150 vista, in fondo sinistra 4, per sinistra, sinistra, taglia sporca umida, per destra 2 sporca taglia, in sinistra 3 meno no, per destra 3 taglia, lascia umido, 30, e destra 4 sporca, per sinistra 5 taglia, e 30, e in cima destra 5 diventa 3 taglia, lascia, 3 taglia, lascia diventa, in sinistra 5 taglia, per sinistra 6, e subito, destra 4, taglia lascia, 4 taglia, 30, e sinistra 5, in destra 5 taglia, e ancora destra 5 taglia, in sinistra 4 taglia, in destra taglia, e sinistra 5 taglia, per sinistra ancora 5 taglia, in destra 5 taglia, per destra 5 taglia, in sinistra 5 taglia, e andiamo in 100, e su dosso dritto, 50, e attenzione, sinistra 3 meno lascia, 3 meno lascia, per destra 5, e per destra 4 taglia sporca, 4 taglia sporca, per sinistra 4 lunga, per destra 5, per destra 5, 50, e attenzione, destra 2 no, 2 no, 50, e vivio, destra lascia, e andiamo via in 100, e su dosso dritto, per destra 5 meno tieni, 5 meno tieni, in sinistra 5 lascia, in destra 5 taglia, e 50, e inversione, sinistra la rotonda, in destra 5 taglia, lascia, e via 200, e in fondo, sinistra 6, in destra 6 lascia, e via in 100, e in fondo, sinistra 4 più forza sporca, 4 più forza sporca, e via che andiamo in 100, e su dosso dritto, ancora 100, e sinistra 5 più tieni, e in cima, stacca tornante destro, 100, e molta attenzione, stacca sinistra, 1 lascia, per, e destra 5, che taglia, in sinistra 5 più lascia, e via 100, e sinistra 6, lascia, in destra 5 lascia, in destra 4 più no, 4 più no, e 100, e sinistra 3 più lascia, taglia sporca, 3 più lascia, taglia sporca, in destra 5 più lascia, per, destra 6, e 100, e stai sinistra, e attenzione che muove, destra 3 lascia, muove, destra 3 lascia, in sinistra 6, in destra 5, taglia sporca, in sinistra 4 più lascia, in destra 4 lascia, in sinistra 5, e in destra 5 taglia, e in sinistra 5, e andiamo su fine prova, in destra 5 taglia, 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 in destra 5